Accanto Maniglia Maniglia Capire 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 Confuso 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 Sposare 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 Spingere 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 Ruvido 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 Assistere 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 affortunato portare portare accanto maniglia capire capire confuso confuso sposare spingere spingere ruvido ruvido assistere assistere affortunato affortunato portare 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 mezzo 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 vero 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 bisogno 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 solitario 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 sparare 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 eccitare sabbia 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 qualunque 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 dinosauro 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 creare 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 mezzo mezzo vero vero bisogno solitario solitario sparare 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 eccitare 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 sabbia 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 qualunque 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 salvia qualunque qualunque Lamentarsi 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 Museo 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 Quale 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 Discorso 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 Volere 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 Gusto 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 Università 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 Tranne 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 Spesso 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 Contro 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 Lamentarsi Lamentarsi Museo Museo Quale Quale Discorso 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 Volere Volere Gusto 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 Università Università Tranne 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 Spesso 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 Contro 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 Tutti Tranne يجمع Em Gy Dec G فae emerging خلف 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 Persona Maleducato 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 Dentro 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 Fornitura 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 Tirare Prestare Rumoroso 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 Misurare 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 Favore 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 Persona Persona Maleducato maleducato dentro dentro fornitura fornitura tirare tirare prestare prestare rumoroso rumoroso due volte due volte misurare misurare stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi coppia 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 Erba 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Proprio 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte celebrare vela mente mente amaro amaro stare in piedi coppia coppia erba erba al di fuori al di fuori proprio proprio maggior parte maggior parte celebrare celebrare vela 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 mente mente amaro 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 taglia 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 Gettare Calma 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 Presto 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 Lotto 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 Allievo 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 Giungla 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 Soleggiato Aumentare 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 taglia taglia dare dare gettare gettare calma calma presto presto lotto lotto allievo allievo giungla giungla soleggiato soleggiato aumentare aumentare pesante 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 lavanderia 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 ristabilire ristabile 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 giapponese filato filato fissare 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 ordine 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 francese francese passato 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 pesante pesante lavanderia lavanderia ristabilire ristabilire importante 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 giapponese giapponese ordine filato filato fissare fissare ordine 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 francese francese passato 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 movimento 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 Se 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 Aderire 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 Villaggio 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 Impaurito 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 Marmellata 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 Globo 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 Patata Loro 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 Differenza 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 Movimento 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 Se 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 Aderire Aderire Ma Meng Loro Tra Marte Globo. Patata. Patata. Loro. Loro. Differenza. Differenza. Pensare. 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 Programma. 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 Deve. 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 Capitale. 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 Capitale Apprezzare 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 Straniero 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 Luminosa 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 Diplomato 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 Amichevole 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 Pensare Pensare Programma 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 Deve Deve Di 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 Capitale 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 Apprezzare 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 Straniero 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 Luminosa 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 Diplomato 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 Amichevole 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 Genitori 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 Leggere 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 Questi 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 Fuga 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 O rompere O rompere O rompere O rompere Immagine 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 Hanke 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 Diligente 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 Paradiso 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 Riempire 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 Genitori Genitori Leggere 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 Questi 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 Fuga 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 Rompere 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 Immagine Immagine Dio Anche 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 Diligente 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 Paradiso Paradiso Riempire Riempire Settimo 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 Onesto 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 Senza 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 Significare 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 Colpa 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 Undicesimo Dentifricio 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 Lacrima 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 Scambio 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 Esprimere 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 Settimo Settimo Onesto Onesto Senza Senza Significare Significare Colpa Undicesimo Undicesimo Dentifricio Dentifricio Lacrima Scambio Scambio Esprimere Esprimere Capaci Capace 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 Sedersi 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 Velocemente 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 Lingua Lingua Da qualche parte Da qualche parte Contare Dizionario Dizionario Stagno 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 Congratulazione Congratulazione Odiare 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 Capace Capace Sedersi Sedersi Velocemente Velocemente Lingua Lingua Da qualche parte Da qualche parte Contare Contare Dizionario Dizionario Stagno Stagno Congratulazione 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 Odiare Odiare Mordere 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 Ingegnere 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 Appartenere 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 Guida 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 Questo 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 Cerchio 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 Durante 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 Pure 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 Mordere Tutti E' due Tutti e' due Tutti e due Mordere Mordere Ingegnere Ingegnere Coraggio Coraggio Appartenere Appartenere Guida Guida Questo Questo Cerchio Cerchio Durante Durante Pure Pure Tutti e due Tutti e due Abbraccio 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 Salato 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 Comico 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 Pezzo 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 Insegnare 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 Presto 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 Spazzare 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 Stanco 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 Sembrare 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 Guaio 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 Abbraccio Abbraccio Salato Salato Comico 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 Pezzo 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 Insegnare Insegnare Spazzare Presto Presto Spazzare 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 Stanco Stanco sembrare sembrare guaio guaio cucina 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 teatro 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 fiducia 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato nessuno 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 cioccolato Cioccolato Imbarazzato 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 storia storia guarbaroba guarbaroba popolare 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 cucina teatro teatro fiducia fiducia a buon mercato a buon mercato nessuno nessuno cioccolato cioccolato imbarazzato imbarazzato storia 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 guardaroba guardaroba popolare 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 primestre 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 appena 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco pace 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 rumore incidente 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 colla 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 Così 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 Grido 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 Guadagno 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 Avventura Avventura Trimestre Trimestre Appena Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Pace Pace Incidente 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 Colla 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 Così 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 Grido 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 Guadagno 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 Avventura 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 Filma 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 Solo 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 Natale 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 L'agro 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 cartello pubblico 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 pettine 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 pazzo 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 incontro di fronte di fronte di fronte di fronte film film solo natale natale lago lago cartello cartello pubblico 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 pettine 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 pazzo incontro di fronte corona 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 sbucciare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a cura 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 sesto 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 comunque bloccare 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 premio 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 strano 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 corona corona sbucciare sbucciare dietro a dietro a cura cura sesto sesto comunque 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 bloccare bloccare premio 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 strano strano noioso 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 poesia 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 mensola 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 tosse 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 crece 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 fredda Fretta Quotidiano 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 Sangue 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 Magnete Magnete Entrata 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 Pilota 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 Poesia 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 Mensola Mensola Tosse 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 Crescere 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 Fretta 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 Magnete Entrata Pilota Cinese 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 Piatto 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 Contenere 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 Sveglio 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 Gara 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 Perfezionare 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 Prezioso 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 Diffusione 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 Pratica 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 Vasto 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 Cinese Cinese Piatto Piatto Contenere Contenere Sveglio Sveglio Gara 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 Perfezionare Perfezionare Prezioso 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 Diffusione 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 Pratica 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 Intelligente Il quarto Il quarto Il quarto O O O O Gattino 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 Già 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 Interessante Interessante Secondo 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 Perdere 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 Dolore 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 Avviso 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 Intelligente Intelligente Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto L'uomo dolore tradizionale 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 generale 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 insieme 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale abitudine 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 meglio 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 ancora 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 causa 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 aspettarsi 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 altro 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 tradizionale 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 generale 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 insieme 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale miglior migliori postale l'aspettine più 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 causa aspettarsi altro caro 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 paura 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 scacchi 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 bolla bolla disco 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 diventare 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 difficile pericoloso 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 citare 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 secolo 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 pericoloso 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 diventare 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 pericoloso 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 per favore per favore per favore per favore per favore tesoro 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 seguire frustrare frustrare essere d'accordo essere d'accordo prendere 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 pulito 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 chiaramente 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 ottavo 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 splendere splendere per favore per favore tesoro seguire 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 frustrare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo prendere prendere pulito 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 chiaramente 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 ottavo ottavo ragazzo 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 oceano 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 Raccontare Raccontare Vario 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 Potrebbe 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 Ladro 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 Ascolta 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 Attento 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 Prendere in prestito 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 OCEANO CARTONE ANIMATO RACCONTARE VARIO VARIO POTREBBE LADRO ASCOLTA ASCOLTA ATTENTO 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 OSPEDALE OSPEDALE ARRABBIATO ARRABBIATO TRE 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 ASPETTARE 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 tra irritato irritato bene bene qualcosa qualcosa paio aspettare aspettare sopra sopra preferire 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 accedere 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 diverso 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 ignorare raccogliere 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 metallo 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 palestra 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 contanti vita vita ombrello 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 preferire preferire accedere diverso diverso metallo metallo palestra palestra contanti contanti vita vita ombrello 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 grado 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 ombrello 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 arachide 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 ombrello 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 simpatico simpatico meravigliarsi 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 rifiuti rifiuto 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 i OLD arachide moderno moderno poteva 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 come perdonare perdonare simpatico simpatico meravigliarsi meravigliarsi rifiuto rifiuto credere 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 metà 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 famoso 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 capitano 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 corretta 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 Forma Costruire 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Martello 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 Minuscolo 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 Credere Credere Metà Metà Famoso Famoso Capitano Capitano Corretta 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 Forma Forma Costruire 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Martello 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 Minuscolo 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 Desiderio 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 Stupido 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 Utile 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 Isola Obiettivo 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 Rispetto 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 Salvare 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 Angelo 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 Ulteriore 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 Desiderio Stupido Stupido Utile Utile Isola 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 Obiettivo Obiettivo Rispetto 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 Ulteriore Circo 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 Tonno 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Falcone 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 Primo. Perdono. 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 Data. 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 Trascorrere. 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 Vertiginoso. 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 Fra. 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 Macchina. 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 Tonno. Tonno. Mal di testa. Mal di testa. Fallimento. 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 Primo. Primo. Perdono. Perdono. Data. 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 Trascorrere. Trascorrere. Vertiginoso. Vertiginoso. Fra. Fra. Strisciare. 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 Terribile. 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 Permettere Permettere Ambulanza Ambulanza Mostrare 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 Noi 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 Medicina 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 Copia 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 Escursione a piedi Escursione a piedi Escursione a piedi Escursione a piedi Strisciare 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 Terribile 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 Permettere Permettere Ambulanza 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 Corto Medicina Medicina Copia Copia Escursioni a piedi Escursioni a piedi Volontà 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 Rocce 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 Stazione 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 Introdurre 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Conservare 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 Spiegare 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 Smussato Spiegare parete volontà roccia stazione introdurre introdurre una volta conservare spiegare azienda smussato smussato parete parete signore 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 salta salta costa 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 polvere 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 momento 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 serratura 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 cravatta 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 continua trova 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 tanti scegliere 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 Salta. Costa. Costa. Polvere. Polvere. Momento. Momento. Serratura. Serratura. Cravatta. Cravatta. Continua. Continua. Trova. Trova. Scegliere. Scegliere. Febbre. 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 Nervoso. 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 Rotolo. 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 Miracolo. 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 Sciopero. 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 Indossare. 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 Ritorno. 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 Mai. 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 Riparazione. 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 Silenzioso. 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 Febbre. Febbre. Nervoso. Nervoso. Rotolo. Rotolo. Miracolo. Miracolo. Sciopero. Sciopero. Indossare. Indossare. Ritorno. Ritorno. Mai. Mai. Riparazione. Riparazione. Silenzioso. Silenzioso. Vista. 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 Attraverso. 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 Disegnare. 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 Linguaggio. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Male. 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 Liscio. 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 Certo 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 Abbastanza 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 Sacco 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 Vista Vista Attraverso Attraverso Disegnare Disegnare Linguaggio Linguaggio In giro In giro Male Male Liscio Linguaggio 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 Certo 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 Abbastanza Abbastanza Sacco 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 Lupo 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 giornale conoscere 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 da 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 buio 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 pacco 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 sentire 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 dovere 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 ricco ricco chiodo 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 lupo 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 Da. Buio. Buio. Pacco. Pacco. Sentire. Sentire. Dovere. Dovere. Ricco. Ricco. Chiodo. Chiodo. Scalata. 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 Nulla. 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 Condividere. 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 Drogheria. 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 Timido. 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 Elicottero. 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 confortevole regalo dormire scusarsi scusarsi scalata nulla nulla condividere condividere drogheria timido timido elicottero elicottero confortevole confortevole regalo regalo dormire dormire scusarsi scusarsi parecchi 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 doppio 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 scienza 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa corsa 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 pigro pigro dimenticare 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 rosa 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 palazzo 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 un altro un altro un altro un altro parecchi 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 doppio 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 scienza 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 vicino di casa vicino di casa Corsa Corsa Pigro Pigro Dimenticare Dimenticare Rosa Palazzo Palazzo Un altro Olio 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 Mercato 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 Scogliattolo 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 Preferito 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 Linea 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 Posare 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 Spazio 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 Condanna, frase Olio Olio Dove Dove Mercato Mercato Scogliattolo Scogliattolo Preferito Preferito Linea Linea Posare Posare Fazzoletto Fazzoletto Spazio Spazio Condanna, frase Condanna, frase Niente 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 Suolo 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 Vacanza Passo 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 Suolo Passo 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 Starnuto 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 Campo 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 Penso Maniera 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 Affamato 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 Niente Niente Suolo Suolo Vacanza Passo Passo Soffio Soffio Starnuto Privato Privato Campo Campo Maniera Maniera Affamato Affamato Viaggio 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 Anche se Anche se Delizioso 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 Giovane Spiagge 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 Dividere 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 Soggetto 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 Pavimento Pavimento Morto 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 Tavolo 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 Viaggio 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 Anche se Anche se Anche se Delizioso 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 Giovane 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 Spiaggia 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 Dividere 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 Soggetto Soggetto Pavimento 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 Morto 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 Tavolo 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 Limite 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 Graziare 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 nascondere marzo marzo mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti dito dito perché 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 bagno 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 ottenere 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 grotta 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 graffiare nascondere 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 dito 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 perché dito bagno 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 ottenere ottenere grotta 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 saldi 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 dolce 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 gut discutere salut discutere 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 Cittadina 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 Intelligente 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 Castello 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 Passaggio Passaggio Saldi Saldi A voce alta A voce alta Dolce Dolce I soldi I soldi Discutere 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 Lavoro Lavoro Cittadina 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 Cittadina